Cases era già consulente per la letteratura e la cultura tedesca e finché abitò a Roma fu il coordinatore della redazione romana, di cui facevano parte studiosi del calibro di Giancarlo Roscioni e Guido Neri, nonché delle iniziative pubbliche della libreria Einaudi di Via Veneto, dibattiti, mostre, presentazioni di libri, eccetera. Nei 20 anni successivi, soprattutto dal 71, quando si trasferì a Torino per insegnare lingua e letteratura tedesca al magistero, la nostra amicizia si consolidò. Fra l'84 e l'85, poco prima di lasciare l'Einaudi per lavorare nella redazione della Loscher, mi ero occupato del testimone secondario, degli scritti su Lukács che avevo proposto a Cases, di scorporare dal testimone e della nuova edizione cresciuta di Patria Lettera, uscita nell'87 quando ero già alla Loscher. Furono per me dei rari momenti gratificanti nel pieno della crisi che aveva travolto la casa editrice di Via Biancamano. Dopo tanti anni passati all'Einaudi, il lavoro redazionale alla Loscher mi stava insegnando cose nuove che nell'esperienza precedente avevo praticato solo di sfuggita. In primo luogo la lettura e il controllo puntiglioso dei testi da annotare, e poi la stesura delle note, che dovevano essere numerose ma indispensabili, precise, brevi. Il racconto di Cases, nella sua apparente limpidezza, non era così facile da commentare. Oltre a nomi, figure, fatti e contesti da illustrare, conteneva allusioni da chiarire. Citazioni implicite, assai frequenti e quasi naturali nei suoi scritti, da esplicitare. Lavorai in stretto contatto con lui, che stava passando un anno sabbatico a Berlino, ospite dell'Wissenschaft College. Verificai corresse alcune citazioni da lui fatte a memoria, gli sottoposi alcuni dubbi e gli mandai una prima stesura delle note. Cases mi rispose con questa lettera del 13 aprile dell'88. Caro Luca, grazie delle bozze che ti rimando con lo stesso mezzo, cioè Livia. Avete proprio deciso di trasformarmi in classico adusum scolarum, cioè che del resto non mi dispiace affatto. Dato che secondo voi i fanciulli non sanno neanche chi è Creso, ho aggiunto qualche altra nota esplicativa segnalandola con una crocetta al lato. Inoltre facendo le note saltano fuori le magagne. La scuola rovina tutto anche in questo senso. Eccoti alcuni problemi insorti in seguito alla revisione lasciati in sospeso. Pagina 5. Non sono riuscito a trovare di chi sia la definizione dell'antisemitismo come socialismo per i poveri di spirito. Quindi lasciamo pure Bebel, anche se a me sembrava che fosse Jean Jaurès. Pagina 6. Dico che ho giocato qualche volta con Giancarlo e Virginia Pucher, ma questo è possibile solo per Giancarlo. Perché con Virginia, avendo trovato la data di nascita, c'è troppa differenza di età. Tieni presente che sono andato all'Amburgo fino a 11 anni, se non erro, cioè quando Virginia ne aveva 4. Non resta altro che eliminare Virginia, anche se è l'unico vivo. Se l'ha già letto, si sarà meravigliato che giocassi con lui appena nato. Forse lo si può lasciare in nota mettendo il fratello Virginia. Pagina 15. Ho aggiunto il testo alle 2 parole sul Parini e ho messo la nota relativa. Mi sono infatti accorto che, salvo errore, non si dice da nessuna parte che sono andato al Parini, mentre poi si citano il Berger e il Manzoni. Forse bisognerebbe di conseguenza togliere al primo, numero 43, l'aggettivo celebre e magari mettere una breve nota, altro liceo di Milano simile. Al secondo, pagina 19, in basso, terz'ultima riga. Pagina 16 e 35. No, scusate, pagina 16, numero 35, è una pignoleria ma tu la sai apprezzare. Io cambierei la nota così. Brera, cioè la Biblioteca Nazionale Braidense di Milano, che ha sede nel palazzo di questo nome. Se non erro, Braidense è un aggettivo dotto.